Buonasera a tutti, mi sentite bene? Sì. Bene, benvenuti a questo incontro speciale stasera con un ospite particolare. Manda viene veramente appena arrivata una settimana fa dall'India, dove andiamo ogni anno, l'ho vista là, la rivedo qua. È cresciuta in Inghilterra, tra Londra e Oxford, sia fisicamente che spiritualmente, ha 40 anni di esperienza in questa scuola, molto dinamica, molto creativa, ha gestito per 20 anni il nostro centro di ritiri a Oxford, che sta per aprire l'anno prossimo, dopo una lunga ristrutturazione. Perciò avremo modo di tornare in un luogo bellissimo, che è il nostro centro di ritiri in Europa più grande e più bello. Quindi Manda stasera parlerà del tema Vivere dal cuore o Vivere con il cuore, e quindi sentirete la sua saggezza e stiamo per fare un nostro ritiro in questo weekend. Quindi vi lascio con lei e alla fine ci sarà modo di fare un po' di domande, quindi se avete domande nel frattempo tenetele per la fine. C'è qualcuno che è qua per la prima volta? Fabrizio? No, ti ho già visto più volte. Ok. E chi viene per la prima volta può lasciare la propria mail e sarà inserito nella nostra mailing list, così ricevete i programmi e i titoli degli incontri di ogni giovedì in particolare. Bene, grazie. Quindi questo lo faremo alla fine. Intanto vi lascio con Manda e buon ascolto. Om Shanti. And a special welcome to you all here this evening. Un benvenuto speciale a tutti voi stasera. It's been a long time since I've been in places where people are present in person. Tanto tempo che non viaggio in posti dove ci sono persone presenti dal vivo. So nowadays, whenever you go somewhere, one of the first questions you ask is, do people come? Quindi oggigiorno quando viaggiamo in posti, la prima cosa che chiediamo è viene qualcuno? But interestingly enough, the answer that people still give is that, yeah, people come, but not like they used to. E la cosa interessante è che la risposta è sempre la stessa, sì, vengono, ma non come una volta. And so it seems that it's not that people don't want to go in person to some of these things or some of these events because of the fear of COVID. Quindi non è che la gente non voglia più venire in questi incontri così perché hanno paura per esempio del Covid. Somehow life has changed, right? Ma penso che la vita è cambiata. Life has become different. La vita sì, è diventata diversa. We've become 2 or 3 years older. Siamo cresciuti tutti di 2 o 3 anni, But we've also gotten used to some comforts that COVID provided for us. e poi ci siamo anche abituati a certe comodità che ci ha procurato il Covid. And that's okay. E va bene, It's okay. But still, the sense that there's a power in the gathering. però c'è anche il fatto che c'è un potere, un qualcosa che si crea nell'assemblea, nel gruppo. There's power in being in company and in atmosphere. C'è un potere nell'incontrarsi. And so really the question is, why is it that we do what we do? Generally in life now,
I think the question that arises is, why do we do what we do? Generalmente una domanda che viene è perché facciamo quello che facciamo? And I think it's not enough to go along with life as it presents itself, in one sense. E non ci basta più fare le cose perché si fanno o seguire il flusso come si faceva. There is an element of making choices. Adesso c'è un elemento che si è inserito, ovvero di fare delle scelte. And you have to be very deliberate about the choices that you make now. E bisogna anche chiedersi quali sono le scelte che faccio And what is it that's informing our choices? e che cos'è che stimola le nostre scelte. And I think that this applies to everybody, in all walks of life. E questo penso che valga per tutti, in tutti i campi nella vita. Because today's topic is living with heart. Perché l'argomento di stasera è vivere dal cuore. And I have to say, when I first heard the topic, I thought, I don't know, what's in this topic? E la prima volta che mi hanno detto l'argomento per stasera non ero tanto convinta. But actually, when I started to think about it, I started to see that it's an interesting subject to explore. Poi però quando ci ho iniziato a pensare mi sono resa conto che è un argomento interessante da esplorare. And one of the first things that I thought about was that, you know, when we live with, my instant reaction was what it was, because I thought, well, if you're living with heart, it means that you're living with deep feelings and emotions. Primo pensiero che mi era venuto è che se vivi dal cuore ti basi sui sentimenti, le emozioni profonde. And in one sense that's true. E in parte è vero, But that's not necessarily living with heart. ma non è detto che voglia proprio dire quello, che è quello vivere dal cuore. Emotions are very deep and profound, and those emotions kind of actually sometimes take heart out of what we do. Le emozioni sì, spesso sono molto profonde, però può capitare che le emozioni ci allontanano addirittura dal cuore, tolgono il cuore dal In the fare. sense that when there's so much emotion, too much emotion, life just becomes a reaction to what presents itself in front of us. Nel senso che quando c'è tanta e troppa emozione, la vita torna ad essere tutto sulla reazione. So then I actually realized that living with heart doesn't mean living with reactions. E vivere dal cuore non vuol dire vivere sulla base delle reazioni, So living with heart means something completely different. ma vuol dire qualcosa di completamente diverso. And there was a time when I used to kind of talk about left brain and right brain, and the one side of the brain is more heart-based and another side of brain is based more head-based, but I was corrected earlier this year. C'era tempo che si pensava molto, no, al cervello destro e poi quello sinistro, che una delle due è più sull'essere pratici e l'altro più sull'essere dal cuore, però quest'anno qualcuno mi ha corretto questo pensiero. And apparently scientists now say that it's not that the brain is divided so much in two halves in that way, but all aspects of your brain play different parts. And I don't know the detail of it anymore. E pare che gli scienziati oggi dicano che non è così netta la differenza tra il destro e il sinistro, eccetera, ma che sia tutta un'interconnessione tra i due lati del cervello e interagiscono fra i due, ma non vi so dire troppo i dettagli. But I think the key thing though is that there is a side of us that is more based on emotions and feelings and intuition and instinct. Ma penso che la parte principale però è che in ognuno di noi c'è una parte, un lato basato sull'istinto, l'emozione, i sentimenti, quella parte. And there is an aspect that's very much related to rational side of ourselves. E c'è un'altra parte in tutti noi che è più sull'essere razionali, logici, eccetera. Which is more intellectual, which is more planning, which is more head-based.
più intellettuale, più sul pianificare, più di testa, ecco. But what I've come to realize in my own spiritual journey is that a truly spiritual way of living is where both of these are working in unison with one another. Ma quello che poi ho imparato a capire nel percorso spirituale è che quando una persona è completa usa tutte e due le parti in un modo equo. What tends to happen for most of us, I feel, is that sometimes we can be very much based on our on this emotional side, and sometimes we're basing our choices and decisions on the head base, on the intellectual side. Per quasi tutti è vero anche che a volte siamo molto basati sul lato di testa e a volte invece il contrario, molto basati, ci basiamo molto sul cuore e le emozioni. And my sense is that for everyone it's the same. E penso che valga per tutti. And our feelings take over very strongly, and we end up making choices and decisions just driven by those emotions. Che le nostre emozioni e il sentire diventa molto forte e ci basiamo le nostre scelte o sono motivate da queste emozioni. And my sense is that emotions can be so strong and persistent that we can't go against them somehow. E le emozioni possono essere così forti e persistenti che è impossibile andare contro queste. And when we feel so strongly about something, we feel that is the right way to go. E quando abbiamo delle opinioni così forti, siamo forzati quasi, no, da queste di andare in quella direzione. Which is not necessarily the case. It's not necessarily the right thing. Che però questo non vuol dire che sia la cosa giusta. Because our mind has got into this habit that once it perceives something, then it doesn't stop until it gets what it wants. Perché siamo abituati a pensare con la mente che se voglio qualcosa non mi fermo finché lo raggiungo. And sometimes our rational side, we are so intellectually wrapped up in thinking about something in a certain way that we don't consider anything else, and that's the route we take. E a volte il contrario, prima era per quello che sento, l'emozione mi porta, e poi invece dall'altra parte a livello intellettuale ho capito una cosa, devo per forza seguire quella. But my sense is that when you live with heart, then you are actually working with both of these aspects. Ma penso che quando vivi dal cuore, i due aspetti vanno in equilibrio, li usi tutti e due. And in order to work with both these aspects together, certain aspects have to be in place in my life. E per poterli utilizzare tutti e due, alcune cose devono essere a posto nella mia vita. So I was feeling that, when I started my spiritual journey more than 40 years ago, there was clarity in my thinking. Quando io ho iniziato il mio percorso spirituale, più di 40 anni fa, c'era molta chiarezza nel mio pensare. And what gave me that clarity was that I was heading towards a purpose and a goal. E quello che mi ha procurato quella chiarezza è che io sapevo che stavo andando verso un obiettivo. And that I had an aim for my life. E per la mia vita ormai c'era una meta. So this aim provided me with an intellectual focus. E questa meta mi procurava un focus a livello intellettuale. And yet at the same time, my intention, my motive provided me with the heart. Però allo stesso tempo la mia intenzione, le mie motivazioni mi muovevano dal cuore. So it's not just that, right, this is what I'm doing, and you know how it is, sometimes you have an idea of doing something and you become like a bulldozer and create casualties along the way in order to achieve something. A
volte no, abbiamo chiaro un obiettivo e andiamo avanti come un treno, niente ci ferma, non in quel senso. quello che So dicevo when sempre. you are so headstrong, it's possible to become like a bulldozer and you run towards that and you create casualties along the way. What's casualties? Casualties is like you injure things, you injure Okay. people and you damage things E lì along quando the way. diventi un bulldozer che sarebbe come un treno, vero? All'italiana. Sì, sì. Sì. Una ruspa. Quando vai avanti come una ruspa o come un treno, insomma, sei anche disposto a rompere, a fare dei danni pur di arrivare all'obiettivo. So you have to have an aim and a goal in your life to do something meaningful, something purposeful, something that's of benefit to you and other people. Quindi è importante avere un obiettivo e una meta per fare del bene, portare beneficio a te e ad altri. Questo è importante. But to live with heart means to be mindful about the journey that you take in order to go there. Ma farlo dal cuore significa essere anche attenti a chi hai intorno e rispettoso in un certo senso. So it's very easy, it's possible to become very task oriented. È molto facile ed è possibile e anche facile diventare molto orientati sul compito. And in a funny sort of a way, we all become task oriented very easily. E penso che tutti molto così facilmente diventiamo orientati o consci del compito. So Cioè, it's not troppo focalizzati sul compito. task oriented, not just in terms of business and work and those kinds of settings, Non solo per quel che riguarda lavoro o affari, but at home also. ma anche a A casa. mother can become task oriented. She wants something to be done in a certain way, so she's having to tell her children off in order to achieve what she wants, the way she wants to achieve it. Tipo una madre a casa può avere questo atteggiamento, no? Come si dice task oriented? How do you Non say si task può oriented? No, you can't focalizzati sul compito, sul compito da sull'obiettivo. svolgere. E quindi non è solo una cosa di lavoro o affari, ma anche a casa una mamma può essere di questa mentalità così forte che vuole che una cosa sia fatta in un determinato modo che finisce per sgridare tutti. So Purché when she facciano. becomes task oriented, then she's lost heart in that living. Ma quando diventa così, task oriented, oggi impariamo anche l'inglese. Just use English. Yeah. What happens when she becomes When she task becomes oriented? task oriented, she's lost heart Ha perso il cuore. in that. Because what happens when we become task oriented is because you want something to be done in a certain way, at a certain time, and by certain people, and so you get focused on the task. Quando si è così focalizzati sul compito e sul risultato, vuoi che qualcuno faccia questo, che lo faccia in questo modo, che questo sia il risultato, insomma diventa molto meccanico. And so, equally, in terms of the way we interact, we become content focused, and so the content becomes more important than the aim and the purpose and intentions of all of us. Quindi diventiamo focalizzati sul contenuto in questo senso e il contenuto diventa la cosa più importante e quello che diceva prima rispetto all'obiettivo, per esempio, che tutti stiano bene o al beneficio degli altri. So what does it really mean when we see all of us, we all have a heart, Tutti abbiamo un cuore, no? we all love, Tutti amiamo and it's because we have a heart and because we love that we want to be happy. ed è perché abbiamo un cuore ed è perché amiamo che vogliamo essere felici, We want to be peaceful, we want to be in harmony with each other, vogliamo essere in pace, in armonia con gli uni con gli altri. and in order to be able to do that, we need heart in everything we do. Ma per poterlo fare o vivere abbiamo bisogno del cuore in tutto quello che facciamo. We need to live with heart, Dobbiamo vivere dal cuore. which would mean I was sensing that instead of reacting
to situations or circumstances? Vuol dire che invece di reagire alle situazioni e alle circostanze, Can I pause? posso fermarmi? Today someone asked me this question about, how is it that we get so caught up in the tasks and we want to stop. We want to be able to have a mind frame that's naturally conducive to meditation and in the presence of the divine. How do we do that? Qualcuno oggi mi chiedeva, no? Vogliamo fare tutto quello che c'è da fare, essere pratici, eccetera, però vogliamo anche mantenere un livello spirituale, una coscienza sul sé, meditare. Come si fa a trovare l'equilibrio? So if I want to be able to do that, then I have to live with heart, which means first of all, I have to slow down my pace. Quindi per fare questo, per trovare questo equilibrio, devo vivere sicuramente dal cuore, però per vivere dal cuore devo rallentare. When you are working, when you are moving at a speed, it's very difficult to stop. Quando vai ad una velocità elevata, diventa anche difficile fermarsi. If you are driving your car 100 miles an hour and you suddenly have to stop, Quindi per What would esempio vai happen? in macchina a 100 all'ora e all'improvviso devi fermarti, cosa succede? if you stop suddenly, you're going to crash. Se ti fermi così al volo, vai contro qualcosa. So you have to slow down in order to be able to stop. Quindi per potersi fermare bisogna rallentare. And so in terms of our own, if I want to live with heart, if I want to live with presence, Quindi se voglio vivere dal cuore e se voglio vivere presente, living with heart means to live with presence. vivere dal cuore significa vivere essendo presenti. It means to live in this moment at this time. Vuol dire vivere in questo momento, in questo tempo esatto. And to slow down your thinking so that, and slow down is not so slow that it's like you're keeping everybody waiting. It's not like that. E quindi anche rallentare il ritmo dei pensieri, però il rallentare non è rallentare così gradualmente che tieni tutti in attesa. No, non The in quel slowing senso. down is just second or two, that's all it is. Ma rallentare si tratta di un secondo, 2 secondi. And yet that second or two is long enough to give me the sense of presence. E quel secondo o 2 secondi mi bastano per dare a me stessa la sensazione di essere presente. And it's also just those seconds give the sense of presence to someone else as well. E quella mia presenza darà quella sensazione all'altro di presenza. So when I'm living with heart, then I'm going to be careful about my own sense of my own vibration and energy. Quindi quando vivo dal cuore sarò anche attenta alle mie vibrazioni, alla mia energia che tengo. I'm conscious about the vibration and energy I create for other people too. Sono consapevole dell'energia e delle vibrazioni che creo anche intorno agli altri. I'm conscious about the results and outcome that occurs beyond words and actions. E sono anche consapevole del risultato che succede al di là delle azioni e al di là delle parole. When I live with heart, I don't just see with my physical eyes. Quindi quando vivo dal cuore non guardo solo con i miei occhi fisici. When I'm able to live with heart, then I'm able to see behind someone's actions. Ma sarò in grado di vedere dietro alle azioni. And I'm able to also recognize what it is that I'm generating subtly that's having an impact on others. E potrò anche vedere che cos'è che io stimolo sottilmente in un altro. And whether we know it or not, and whether we accept it or not, we know very well that our thoughts and our feelings and our vibration reaches other people.
E che lo accettiamo o no, sappiamo comunque benissimo che i nostri sentimenti, le nostre emozioni, vibrazioni e pensieri raggiungono gli altri. You know, our thoughts and feelings, when we consistently create positive energy, it not only has an impact on our immediate environment, but it has an impact far into the distance. I nostri sentimenti e i nostri pensieri, quando sono molto positivi, non solo hanno un impatto su noi stessi e il nostro ambiente più vicino, ma anche a lunga distanza. And people catch those. They don't need to know where they're coming from, those vibrations, but the fact that those positive vibrations are being generated, people catch them. Magari non sanno da dove arrivano queste vibrazioni positive che creiamo, ma le captano, le sentono. I can only work with heart when I actually realize there's something more to me than what meets the eye. Posso vivere dal cuore soltanto quando realizzo che io sono qualcosa di più rispetto a quello che posso vedere con gli occhi. And that I am this thinking, living, conscious, spiritual energy. First, I am that. E come prima cosa sono quell'energia pensante, spirituale, cosciente. Why is it that we get caught up in perfecting the world around us physically? Is because we forget this. Perché ci intrappoliamo nell'idea di voler perfezionare il mondo a livello fisico? Perché ci dimentichiamo di noi interiormente. And the more we get caught up in perfecting the world outside of us, e più ci intrappoliamo nel perfezionare o migliorare sempre quello che c'è intorno a noi, the less we begin to live with heart. E meno vivremo dal cuore. Everything that happens in the world, everything that happens in our lives, there is a reason for it. Tutto quello che sta succedendo nel mondo e nelle nostre vite c'ha un motivo di esistere. And how much do I see what happens around me to allow me to rise to my highest potential instead of seeing it as a challenge that undermines me. E per tutto quello che sta succedendo intorno a me, quanto riesco a non vederlo più come una sfida contro di me, ma un qualcosa che mi possa aiutare a crescere. We want to run away from challenges. Tendiamo a voler scappare dalle We sfide. want challenges to go away. Vogliamo che se ne vadano queste sfide. We want to be such that challenges never come. Vorremmo essere tali che le sfide non arrivino a noi. But we know that that's not the Ma case. sappiamo che non è proprio così. That's not the age we live in. Non è quella l'età in cui viviamo. How much am I able to see those challenges and actually be dignified in my response to those challenges? Quanto riesco a vedere le sfide e mantenere la mia dignità nell'affrontare le sfide. I recently watched a documentary about the Queen of England. Di recente ho guardato un documentario sulla regina And Elisabetta. it was a specific aspect of her life, I think, probably, and the whole documentary about from the time she was born, all the challenges, called challenges or difficult situations or unexpected situations that came in her life, and how she rose to each one of them. E in questo documentario parlavano di varie fasi della sua vita, dalla nascita in poi, dove c'erano tante situazioni difficili, tante sfide e come lei le ha affrontate e superate. That she never allowed anything to crush her. Non permetteva mai a niente di abbatterla. It was powerful because, you know, you had all these people challenging you. There were times when people were accusing her of all sorts of things, and yet she comes out with this incredible dignity and grace. C'erano tanti esempi che molte persone le andavano contro, insomma diverse sfide molto importanti, e lei tutte le volte riusciva ad uscirne con tanta dignità. And so my sense is that all of us have to learn to live with heart in this way, where we stop
we stop to assess the situation, and instead of allowing it to making it crush me, what is it that I can learn from this? How is it that I can move on from this and be bigger and better for it? E penso che tutti noi possiamo prendere esempio di questo, ovvero tutti abbiamo tante sfide, tanti problemi da superare e risolvere, e come posso io affrontare le sfide, superarle, mantenendo la mia dignità, col risultato di essere cresciuta invece di essere abbattuta. And so in order for us to learn this art of living with heart, we have to cultivate the practice of silence. E per imparare a vivere sempre di più dal cuore è necessario coltivare l'arte del silenzio. We have to learn to cultivate presence. Coltivare silenzio, coltivare presenza. We have to learn to understand the power of being. Dobbiamo imparare a coltivare il potere dell'essere. I think it is also necessary to learn to understand the vibrations of God. E penso che sia anche necessario imparare a capire le vibrazioni di Dio. The vibrations of absolute purity. Le vibrazioni di un'assoluta purezza. Vibrations of absolute unconditional love. O di assoluto amore incondizionato. And notice I'm saying vibrations. Say again. I'm saying, using the word vibration. E uso la parola vibrazioni. And it's because vibrations are beyond, they don't have a form and a shape and a color. Perché le vibrazioni non hanno una forma, un colore, no? You can't catch them and say, okay, I've caught the vibes. Non puoi toccare o prendere le vibrazioni, You can feel the ma le puoi vibration. sentire. Anything that happens in life, can I learn to see beyond what's in front of me? E qualsiasi cosa che ci succede nella vita, And for that, posso imparare a percepire quello che c'è dietro. and for that, I just have to learn to sit with it. E per quello devo imparare a fermarmi, stare in ascolto. The more we become action oriented or result oriented or outcome oriented, the less we are living with heart. Più siamo focalizzati sull'azione, sul risultato, sul compito, e meno saremo presenti nel cuore. And my sense is that we've all become like that. You don't have to be a big businessman or a rich person earning bags of money to be like that. On a daily basis, simple people, Penso che we become tutti like that. siamo diventati così. Non sto parlando dei grandi businessman o chissà quale riccone, qua e là, ma la gente normale, comune, sono tutti arrivati a non vivere più dal cuore. You know, I realized in recent times, if you want to become great, you have to be ordinary first. Ho imparato di recente che se vuoi diventare grande, prima devi essere ordinario. But you have to be ordinary and you have to understand ordinariness. E devi essere ordinario e devi capire l'ordinarietà, You have to understand the simplicity of life. ovvero devi capire la semplicità della vita. Respect the simplicity of life in order to reach the greatness of life. Rispettare la semplicità della vita per poter scoprire la grandezza della vita. Now, we have the idea that on a spiritual journey, we're evolving into eventually becoming divine beings. Nella nostra comprensione di questo percorso, l'obiettivo sarebbe quello di partire da esseri ordinari per diventare sempre più But evoluti. before we become divine beings, we have to become ordinary human beings in order to understand the plight of ordinary human beings. E quindi per diventare elevati prima devo essere
una persona ordinaria, semplice e apprezzare quello, farlo bene e poi crescere. And so this practice is essential to be aware of myself as this spiritual energy. Quindi la pratica di essere consapevoli del sé in quanto essere spirituale. The basic intrinsic nature of I, the human spirit, is peace, La is natura love. intrinseca dell'essere umano, dell'essere spirituale è pace, amore. Allowing those ideas, not just in my head, but allowing those ideas to move from my head to my heart and into my life. E non fermarmi ad avere queste idee qua nella testa, ma permettergli di entrare nel cuore. I'll stop here to invite any questions or thoughts you might have, then we will have a meditation. Mi fermo qua, se avete delle domande sono benvenute e poi facciamo un po' di meditazione alla fine.